Boogie Woogie dell'alfabeto I suoni dell'alfabeto fanno poesia, come musica che viene dal cuore. Consonanti e vocali dell'alfabeto ballano in un ritmo speciale. Scrivono la musica delle parole che compone poesia. Quando scrivo poesia, le lettere rapide, come fulmini, saltano e giungono al ritmo di boogie. Formano parole, ritmi con l'armonia del cuore, in calde frasi d'amore. L'amore è poesia, la poesia è armonia, la poesia è passione. Poesia è vita, la routine quotidiana, se la scrivo con gli occhi del cuore. I miei sensi fanno poesia, i miei occhi leggono la vita. Le mie mani veloci scrivono retoriche e sinestesie di tempi presenti e remoti. Al mio naso giungono aromi di stagioni lontane o vicine. La mia bocca canta versi di zecca, che arrivati alle tue orecchie, ti inebriano di emozioni lungimiranti. La mia bocca canta versi di zecca, che arrivati alle tue orecchie, ti inebriano di emozioni lungimiranti. La mia bocca canta versi di zecca, che arrivati alle tue orecchie, ti inebriano di emozioni lungimiranti. Grazie. Grazie.